e il bambino aveva l'argento vivo dentro. In pratica, una cosa che inaspettata proprio. È arrivato in ospedale quando il suo cuore aveva già smesso di battere, nonostante i tentativi disperati di stabilizzarlo nella casa di Treporti, a Cavallino, da parte di medici e infermieri del SUEMA 118. Il piccolo Andrea Teso, 3 anni, non ce l'ha fatta. Ora la famiglia non si dà pace. Mai avuto niente in 3 anni e mezzo. Poca febbre, un po' di raffreddore. Una cosa cioè non riesco a... Se stava male, capisco, sta male il ragazzo, va bene. Ma sempre stato bene, sorridente. Andavamo per i centri commerciali, salutava la gente. Era vivacissimo. Andrea era appena uscito dall'influenza che aveva colpito tutta la famiglia, nessun lamento, autonomo, come la mamma Cucchi lo stava crescendo, sapeva esprimersi quando stava male, questa volta nessun cenno. Dopo una notte passata a vegliarlo, perché forse aveva ancora qualche strascico legato all'influenza, Andrea era andato a riposare con la madre nel primo pomeriggio. Al loro risveglio il piccolo non ha più risposto. È stata la nonna a chiamare i soccorsi, giunti in circa 10 minuti, nel mentre il personale del SUEM guidava la signora per il massaggio cardiaco. Date le condizioni apparse subito disperate del piccolo Andrea, si è alzato in volo anche l'elisoccorso di Treviso. Per un'ora i sanitari hanno cercato di rianimare il piccolo, trasportato poi d'urgenza all'ospedale di Jesolo. Era sempre insieme col nonno. Infatti anche mio papà purtroppo ha preso anche lui una bella mazzata. Arrivavo a casa io, me lo prendevo io, prima lo aveva il suo nonno. Sempre sorridente, anche sul lettino, morto, avevi sorriso. Come una valanga che mi ci è arrivata addosso. Cosa impossibile. Andrea lascia una sorellina di 9 anni, sconvolta dalla sua perdita, la mamma di origine thailandese, il papà, i nonni e gli zii. A loro si è stretta tutta la comunità di Cavallino Treporti. È una famiglia del nostro territorio che conosciamo, che è anche molto conosciuta da tanti nostri concittadini e quindi il dispiacere è tanto. Siamo vicinissimi alla famiglia. Dall'US 4 intanto fanno sapere che sul corpo del piccolo verrà svolta l'autopsia per chiarire le cause che hanno portato alla morte prematura.